Il dissing di cui nessuno sta parlando. In mezzo al gran polverone che ha alzato la Civil War del rap americano, nelle ultime settimane è esploso un nuovo beef: Chris Brown contro Quavo. A dir la verità, i due non sono in ottimi rapporti ormai dal 2017, anno in cui Quavo frequentò Carrucci Trent poco dopo essersi lasciata con Chris Brown. L'11 aprile, invece, con l'uscita del singolo Freak, la guerra ha avuto inizio. Piccola puttana, le piace il Casamigos, non i Migos. Non fotto con Bougie Beaches, quella roba è solo per hype. Il Casamigos è una marca di tequila, mentre con Bougie Beaches la reference è chiara a Bad & Bougie, iconico singolo dei Migos. Dopo poche ore è arrivata la risposta di Quavo con Tender. Ti sei comportato male con quella ragazza, ora è andata via e si è messa con un G. Provi a chiamarla ma non tornerà a casa, non le alzare le mani. In questo caso il riferimento è a Rihanna, che nel 2009 è stata aggredita da Chris Brown, mentre ora è fidanzata con A$AP Rocky. Poi continua: dimmi bro, qual è il problema? È per quella troia? È detto che c'è di più dietro. Ma no, non sembra essere così. In questo caso si parla di Carrucci Trent. Qualche giorno fa è arrivata la nuova risposta di Chris Brown con Weakest Link. Il titolo del singolo è un riferimento a Only Built for Infinity Links, joint album di Quavo e Takeoff rilasciato nel 2022. Essenzialmente nel brano Chris Brown afferma che l'anello debole dei due era proprio Quavo. Hai scopato la mia ex ma va bene così, non mi interessa visto che ho scopato la tua mentre stavate ancora insieme. Dicono che la vendetta sia dolce. In questo caso Breezy parla di Sweetie, ex ragazza del rapper della Georgia. La risposta è arrivata subito. Nelle ultime ore Quavo ha pubblicato Over Rose and Beaches e visto che Chris Brown aveva parlato di Takeoff ha pensato di mettercelo come feat. La situazione fra i due è abbastanza calda e non mi meraviglierei se nelle prossime settimane dovessero esserci ulteriori risposte. Che ne pensi? Per chi fa il tifo? Scrivicelo nei commenti.